Natale in musica a Napoli grazie alla fanfare dei carabinieri del decimo battaglione Campania che si è esibita in un breve concerto intonando lungo il tragitto da piazza Carità a piazza Plebiscito marci militari e brani natalizi concludendo con l'inno nazionale. Le note hanno voluto testimoniare e rinnovare la vicinanza dei militari dell'arma alla cittadinanza con l'auspicio di ottimismo per il 2014. È voluto essere un abbraccio alla città di Napoli e un auspicio per il rilancio di questa città e la coesione della cittadinanza verso il positivo sviluppo di questa bellissima città italiana. I carabinieri sono da sempre vicino ai cittadini e lo hanno dimostrato anche oggi, un giorno di Natale, un giorno di festa, i carabinieri di Napoli hanno voluto offrire il loro contributo per stare vicino alla cittadinanza.